La Fiorano che vorrei è più pulita, divertente, più ecologica, più creativa, più divertente, più colorata. La Fiorano che vorrei è più pulita. La Fiorano che vorrei è dinamica, ho tanti ragazzi che aiutano. La Fiorano che vorrei, eh? Eh, il mio poliziano. Pulita. Come spezzano? Che cavolo ne so io. Non lo so. Con più possibilità per i giovani. La Fiorano che vorrei. È solo mia? Ma no, è anche mia. No, raga, è anche mia. Devi stare tranquilli, la Fiorano è nostra. Mia, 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 mia. Grazie, mia. La Fiorano che vorrei, eh? Di tutti. Perché ti preoccupi di rendere Fiorano più bella? Perché è la mia città. Oh, è il mio poliziano. potatoes. No, raga, è anche mia. Se mi sont problems. Perché è